lascia andare e tutto passa per un canale. Il quartetto d'archi, il pianoforte e poi l'inconfondibile voce. Elisa scalda la platea del teatro Odeon di Latisana con Come fosse adesso, nella data zero del suo tour per i teatri di tutta Italia che si concluderà a Trieste, dove si esibirà in 3 date, già tutte sold out. C'era attesa per il debutto della 2 mesi di concerto della cantante monfalconese, che non ha deluso i fan, arrivati da tutta la regione e dal Veneto. Dove è stata la prima volta a vederla? Siamo andati a Trieste a vederla, credo 7-8 anni fa circa, sì. È cambiata la sua musica? Siete rimasti aggiornati? Siamo rimasti aggiornati e sempre un crescendo. Un pubblico di famiglie, di gruppi di amiche e di coppie che seguono l'artista sin dagli esordi. Ti piace Elisa? La segui da molto? Sì, la seguo da tanto, sì. Da tanti anni, sì. Da quando cantavi in inglese? Esatto. Da sempre, insomma, quindi sì. Oltre 2 ore di musica con un palco affollato da archi, coriste, chitarra e batteria. Inizio soft, compromettimi e anche fragile. Poi l'energia e gli applausi per il cavallo di battaglia Luce, vero inno di questa terra che trionfò a Sanremo. Dopo il medley dei primi successi in inglese, i bis, gli ostacoli del cuore e a modo tuo.